Buongiorno ragazzi, io sono Mr. Hobby e benvenuti in questo mio nuovo video. Oggi vedremo una mod aggressive. Però prima di scoprire di che cosa si tratta, se non l'avete fatto ancora, iscrivetevi al mio canale e spuntate sulla campanellina. Di che cosa si tratta, ragazzi? Abbiamo messo 100 cavalli sotto una Monster Truck RC, tra virgolette, però. Guardate, in pratica è un'ibrida, ragazzi. Abbiamo messo un motore con riduttore derivante da un avvitatore elettrico. Guardate, ragazzi, aveva addirittura il mozzo già predisposto per agganciarci il semiasse che va sul ponte posteriore, quindi è due ruote motrici con questa configurazione. Ma abbiamo aggiunto anche il piombo avanti per poter trainare cose pesanti nell'ordine dei 40 kg. Dopo è una questione sia di zavorra che di grip su terreno. Questo è il regolatore del motore LESC, alimentato da una 3S 2200 mAh, quindi questo è un motore brush da spazzole, è alimentato a 12 volt. Guardate, è scritto qui, e qui c'è tutta la parte degli ingranaggi che vanno a aumentare la forza del motore. Ragazzi, ha una forza spaventosa, è incredibile, è solo da guardare. Abbiamo tirato pacchi di bottiglie da 2 litri, poltrone, però adesso non sappiamo cosa tirare, quindi tireremo un banchetto più alcuni pesi sopra sull'asfalto, del resto, quindi, che crea molto attrito trainarlo. La radio, piccola prova, guardate ragazzi. Naturalmente la forza è a discapito della velocità. È incredibile, ragazzi, guardate, funziona. L'ESC, la zavorra e il motoraccio da trazione. È stato incredibile, ragazzi, guardate che prova sul mio canale. Abbiamo dotato di una forza spaventosa questa Monster Truck Nitro, aggiungendoci su un motore per trapano avvitatore. È incredibile, che ha il riduttore, che quindi amplifica, aumenta la forza della presa di forza del motore, che è collegata sul giundo del ponte posteriore. Quindi per oggi è tutto. Se ancora non l'avete fatto, iscrivetevi al mio canale e spuntate sulla campanellina se volete vedere video come questi. Ci vediamo al mio prossimo video. Ciao ragazzi!